Tutto nasce da un viaggio che ho fatto circa 10 anni fa in Perù e appunto nel deserto di Nazca ho visto un vulcano invitante, proprio un 5008, e ho detto io ci devo salire e devo scenderci in volo. E l'anno seguente mi stavo preparando appunto per questa spedizione, invitando anche un mio amico, un mio compagno di feltre, e parlando nell'ambiente del volo appunto di questo mio obiettivo, di questa mia spedizione, un amico mi ha invitato ad aggregarmi a una spedizione in Himalaya, nell'Annapurna, con un gruppo del CAI di Longarone. Quindi ho colto l'occasione al volo, partiti per il Nepal, arrivati a Kathmandu, trasferimento a Pokhara, e da lì è iniziata l'avventura. In 7 giorni di trekking siamo arrivati all'ultimo campo base nel santuario dell'Annapurna, dopodiché molti si sono fermati in questo rifugio e noi in 5 persone con 2 Sherpa abbiamo proseguito verso la cima, e quindi abbiamo trascorso 2 notti in un campo tenda per acclimatarci. Dopo il giorno successivo ci siamo avvicinati, diciamo, all'altro campo tenda, sempre per acclimatarci, e quindi dopo 2 notti trascorse in tenda, alle 3 del mattino l'attacco alla cima. Diciamo che l'ambiente è stato abbastanza crudele, nel senso che vabbè, il freddo ci stava, però le condizioni meteo ci hanno ostacolato, ecco. Tant'è vero che ci mancavano poco più di 100 metri e abbiamo dovuto arrenderci perché causa troppo vento non c'era la possibilità di raggiungere la cima in sicurezza. Quindi da lì poi l'attenzione su di me: Claudio, cosa fai? Scendi in volo. Era l'ultima cosa che avrei voluto fare, appunto erano 2 giorni che non si dormiva, perché in quelle quote è impossibile dormire. Tra il vento poi si sentono anche le valanghe e quindi si è abbastanza disturbati, e comunque poi anche la tensione. Quindi siamo scesi circa 100 metri finché ho trovato una finestra per poter decollare, esposta in maniera protetta dal vento, e da lì ho detto al gruppo: voi proseguite che io intanto mi preparo e valuto se le condizioni mi permettono di volare. Lo Sherpa che avevo lì mi ha fatto anche scattare questa scintilla, come dire: amico, cioè vai, io l'anno scorso ho fatto il K2 con 1000 paure e alla fine è andata bene, quindi andrà bene anche per te. E non so come, per magia, queste parole mi hanno dato coraggio, quindi ho aperto la vela, ho fatto più di un tentativo, ho visto l'aria rarefatta che non permetteva alla vela di gonfiarsi, finché a un certo punto, staccando i piedi da terra, ho avuto proprio una mannata di adrenalina. La vela ha preso una grande velocità data l'aria rarefatta, e quindi una volta spiccato il volo ero quasi nell'impossibilità di attraversare la valle, quindi il mio volo finiva in mezzo alla morena, nel ghiacciaio. Cioè il ghiacciaio poi oltretutto anche molto, molto difficoltoso, diciamo, da poter atterrare. Poi durante il volo, probabilmente perdendo anche quota, l'aria ha cominciato ad essere più densa, quindi il parapendio cominciava ad avere una certa portanza e sentivo appunto che portava di più, magari qualche corrente ascensionale mi ha aiutato e ha fatto in modo che io potessi raggiungere l'obiettivo, quindi atterrare nel campo base ABC,
a circa 4100 e qualcosa. Sorvolando appunto il campo base ho detto ok, è fatta. Il problema era sapere da dove tirava il vento, la direzione del vento, perché con questi mezzi devi atterrare fronte vento per ridurre la velocità. Quindi un po' anche, diciamo, fortunatamente c'erano delle bandiere esposte lì al rifugio che mi hanno permesso di valutare anche la direzione. Quindi una gran discesa proprio a spirale e quindi l'atterraggio. Allora quindi dopo l'Himalaya mi si presenta l'occasione di fare più o meno la stessa esperienza scendendo in volo da un vulcano, un 5008 nel deserto di Nazca in Perù. Anche lì la salita è stata molto faticosa, essendo priva di sentieri, visto che un vulcano non dà la possibilità di avere dei sentieri segnati. Quindi è stata molto molto dura anche per il peso che avevamo, circa 25 kg a testa. E una volta arrivati quasi alla cima, anche lì abbiamo avuto lo stesso problema del vento. Era un vento rafficato e quindi la rinuncia anche qui alla discesa in volo. Però diciamo la cosa che più mi affascina poi di questo paese del Perù, tra le varie cose che ti offre il paese, è la selva amazzonica, che appunto piace o non piace, perché è un ambiente pieno di insidie e quindi bisogna avere anche un gran spirito di adattamento. Come dicevo, piace o non piace, per me invece è stato proprio, mi ha rapito proprio. Tant'è vero che quasi ogni anno ci ritorno ed ogni anno imparo sempre qualcosa in più, frequentando certi ambienti, vivendo anche con delle persone del posto, con indigeni, tribù varie. Poi la cosa interessante è che conosci anche delle persone che hanno i tuoi stessi interessi. Fatalità, ho conosciuto un biologo ungherese che mi ha anche permesso di sbilanciarmi anche in certe cose, tipo l'alimentazione, il bere acqua non potabile, acqua di fosso, perché ovviamente adattandomi anche ai loro usi e costumi, vivendo la vita quotidiana come loro, facendo anche qualche escursione dentro la foresta, che anche qui piena di insidie, e appunto è una cosa che ha il suo fascino, ecco, nonostante i pericoli, perché i pericoli lì sono veramente a 360 gradi, tu cammini ma ti può piovere dall'alto anche un serpente. E quindi sì, bisogna stare ben attenti. Dopo comunque con il tempo impari anche a muoverti, sempre accompagnato ovviamente da una persona del posto, quasi sempre degli indigeni che sono a conoscenza appunto dell'ambiente. E fatalità, poi lì non è come camminare qui da noi in montagna dentro i boschi, lì a volte per fare 100 metri passa anche un'ora, muniti sempre di acete e creando sempre questi sentieri, altrimenti non si può avanzare, e poi anche ammirando appunto quello che ti circonda. Allora sicuramente la mia prossima meta, il mio obiettivo è ancora questo vulcano, il vulcano del Misti, perché non è stato un fallimento alla fine, è stato qualcosa, sempre una conoscenza dell'ambiente e quindi da rifare magari anche con qualche amico che sposa questo mio obiettivo. E quindi se tutto va bene, pandemia, speriamo che qualcosa cambi, che tutto si risolva per il bene di tutti ovviamente, e che magari il prossimo anno io possa compiere questa impresa.